Bella a tutti ragazzi e ragazze, benvenuti su un nuovo video. Giocheremo a Clone Tycoon o Bad, quello che c'è qua sotto con tante persone. L'ho già finito io, però vi faccio vedere tutto da capo. Andiamo a giocare. Siamo sempre su Roblox. Spolliciate e iscrivetevi. Almeno arriviamo a 10.000 like. Sì, ci sarà un posto per me. Non metto il mio clone più forte. Ve lo farò vedere dopo. Finisco tutto il mio Tycoon. Non tutto il mio, con la cosa da fare. E facciamo questo. Adesso possiamo fare continuare. Una macchina, raggiungo la posta di qua e che salto. Facciamo il tocco e utilizzo il mio clone. Io sono vestito così con i capelli e lì mi fanno così ragazzi. Tanto pochissimo. Ecco. Tanto pochissimo. Oh no, ecco il mio clone. E utilizzo tutti sono hanno fatto questo. Finalmente qualcuno ha fatto un episodio. Il mio clone è bello forte. Oh no, ho fatto più da 40 cose dovranno più tempo. Dai, facciamo così. Devono tutte le altre denti. O se no faccio un altro. Ecco il mio altro clone, è uguale a me. Sì, perché non prendete le vostre armi? E se chi è che mi ci vedrà? E lascia stare il mio clone. Siamo lì a un'altra spada più potente. No. Vedrete che succederà. Andate tutti i cloni. Finalmente. No. Ecco, andiamo dietro. Su questo video non è che parlerò tanto e allora concentratevi sulla visione. Ascoltate la musica se volete. Ti serve oh no! Ah no, giusto. Ho fatto quello che mi serve, quelli con la miniera. Così mi cercano lì termine. Questo qua viene ancora. Ma così che cazzo di arma? Ah sì, ce l'ho.
Anche io non mi vedo più forte. Cosa faccio? No, devo sapere. Cos'è? No. Sono triste bene. Questo sarà tipo il mondo. Salvati che vedono decidere oltre secondi. No. Te lo sto cercando che sto qua. Addio. Ciao. Mi fortuna con il mistero no, 100 euro. Avevo tanto 100 euro, mi manca poco, avrò 100 euro. E ecco, ce n'è 100. Ho fatto un'altra macchina del clone. 85 euro adesso, raga. E ecco la seconda. Adesso ne spawneranno 2 alla volta. E non so quanto e ce n'è uno in mezzo. Perché è forte. Mi metterò in 3 secondi. Ragazzi, ho fatto i muri. Vedete. Questi cloni non è che sono tanti forti. Perché non li modifico così danno più tempo? L'ho già fatto il livello 2. Mi manca 500 euro penso per fare che dura di più ancora. Facciamo questo del computer costa 100. Facciamo 700 per fare la macchina del clone bambino. No, facciamo questo, guardiamo per ogni kill quanti soldi avremo. Per ogni kill avrò 30 euro. Va bene. E quante gemme avranno trovato? Neanche una. Sono scarsissimi. No, dai, cerchiamo altre cose. Lo fanno a 250 euro. No. A 100 euro faccio una nuova spada. Io potete che la prima sarà una live questa. Ho fatto un'altra spada. Adesso lo prenderanno sempre la seconda. 3-6. Questo il primo è 3-5, il nostro è 3-6. E ragazzi, sono a 450 euro. I miei cloni fanno dei buoni lavori e sono belli forti. Vediamo quante kill hanno fatto. 36 kill. Va bene, per 30 euro non è male. Quanto? Mi manca 200 penso. Sì, mi manca 200 e poi sto a fare
questa macchina per il cane bambino piccolo. Lui è il mio amico. Non mi farà niente, ragazzi. Guarda, lui è gentile. 600 euro. E manca 100 euro. E dopo ho fatto tutto. Dai. Per ogni kill quanto me ne daranno adesso? Sempre 30. Lo si farà 2 kill 660. Sì. Vabbè, allora facciamo altre cose. Stavo scherzando. 1 minuto 60. Mi manca ancora 30, sarà 90 dopo. Mi manca altro 30, sarà a 710. No, o 20 o 10. Sì, 20. Salgo su questa montagna per vedere tutte le cose che voglio. Quello che voglio vedere è tutte le cose. Tutto il tycoon è questo un attimo, ragazzi. Ecco qua il mio tycoon ha fatto 780 euro. Allora non è, allora andiamo a fare il bambino della macchina del slon. Andiamo. Anche 100 km 110. Un attimo, sì. Adesso abbiamo un piccolo clone. Bellissimo, guardate un attimo che spawnerà tra un po'. E eccolo il mio piccolo clone. Facciamo attenzione. Non sa che li sto inseguendo. Ma lui va zig zag. Corre troppo veloce. Che sto andando? Lascia stare il mio clone. Singaretto. Sono che spada che sono a lui. Non è quello che fa sono un'altra spada. Sì, a 200 euro un'altra spada. E a 250 avrò un piccone nuovo. E ora non è questo che ci importa, devo fare questo. 200 euro e farà il secondo muro. E siamo 120. E chiedo sempre 30. Ti ci metterò tutti i giorni. Ora sempre 30 euro. No, siamo a 150. Dopo più 30 saremo a 180. Dai, quanto aspetti per fare kill? Oh, sono zingaro. No, dai. Oh, che ti credi di essere per spingermi? Muovi. Ho fatto tante decisioni. Costa troppo. Ecco, adesso sei bloccato. Vai a cercare di uscire quanto vado, io non ti lascio uscire da me. Te mi uccidi. Va bene, come sei mio amico, ti lascio uscire. Non voglio vedere con quello che mi piccolo piccolo. Assalto di ninja. Adesso chi è che entra con me lo bloccherò per sempre. E andiamo a questo.
Andiamo per secondo che posso tipo clones. Ah, se faccio 750. Vabbè, questo è tutto per questo video. Ciao.